è tutta una mafia non è fallo questo è tutta una mafia è tutta una mafia è tutta una mafia è tutta una mafia Grazie Era fermo, buono Si tira a giurare? Ehi Vai prova L'uomo aveva preso lo specchio Attento lombi Lombi sono due Lombi Oh Vai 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 Tira Tira giù la rete Tira giù la rete Vai